Terra, amica mia. La mia amica Terra si risveglia dal pisolino invernale. Ascolta i rumori indaffarati della primavera. Il contadino che zap zappetta l'orto, le cornacchie che gracchiano. Vede le cose piccole, il seme muto, il ragno che tesse l'argento, il pettirosso e gli scriccioli. E quelle grandi, l'albatros dalle lunghe ali che attraversa il mare, la talpa che scava il buio sotterraneo, accompagna lo scimpanzé al suo nido notturno e la piccola zebra a ritrovare la mamma tra centinaia di mamme a strisce bianche e nere. Cura la prateria dove i cavalli selvaggi screziati di sole corrono tra l'erba alta che fruscia sulle loro zampe. La tundra dove le renne brucano il muschio e anche i ghiacciai lucenti dove l'orsacchiotto polare zampetta con le zampe guantate. Custodisce tutte le creature di tutti gli oceani, le razze lucide e nere come ombre, i brillanti uccelli pappagallo e i minuscoli gamberetti che nuotano insieme a milioni di altri gamberetti per sembrare grandi. E le balene che invece grandi lo sono davvero. La mia amica Terra rovescia la pioggia d'estate per riempire i torrenti che scendono dalle montagne, attraversano i campi fino ai fiumi, fino al mare. Qualche volta ne rovescia troppa e allaga città e prati e strade, ma poi asciuga il terreno. Qualche volta d'autunno scatena venti violenti che spazzano via i rami degli alberi e le tegole dal tetto delle stalle, ma poi placa il vento e allora le foglie rosse, arancioni e gialle veleggiano verso terra. E quando torna il freddo, la mia amica Terra sparge la neve, sussurro silenzioso, che copre le tane dove gli orsacchiotti bruni nascono nella soffice oscurità. Si accumula sul laghetto gelato dove la tartaruga dorme nel fango e si posa sui nidi vuoti degli uccelli. Sotto quel manto bianco, il seme muto è cullato dal terreno scuro. Osserva, aspetta, per volare di nuovo in alto nel caldo e lucente sole della primavera.